La legge, il nostro paese è questo Non mi dici niente che ci vada il mio paese Siamo i carabinieri Siamo i carabinieri Siamo i carabinieri Siamo i carabinieri perché ti ha ragione Non mi devi parlare con lui Ora si chiama carabinieri Chiama carabinieri Chiama carabinieri Ma vaffanculo anche te Si chiama carabinieri e lo dice a loro Vaffanculo, ignoranti siete Ti preoccupare Ti preoccupare Ti preoccupare te Chiama carabinieri Chiama carabinieri Chiama carabinieri Chiama carabinieri Chiama carabinieri Chiama carabinieri Chiama carabinieri